Giocavamo! Si bella maniera di giocare! Non ti vergogni di dichiare una bambina? Via, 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 casa, marcia! Fatto male? Mi ha dato un morto! Che canaglia! Vai a vedere! Tanto male! Non è niente! Adesso lo facciamo passare! Uno, due, e tre, passate, no? Si! Non giocare più con quel ragazzaccio! Arrivederci! Oh! Che c'è? Ha ricominciato a farmi male! Davvero? Tanto! Allora sarebbe meglio chiamare la mamma? No! Perché? La mamma mi scriverebbe! Ah, capito! Ma tu sei panni già! Perché non riposi un po'? Guarda, mettiti qui! Ecco! Cuscino! Per la testina! Alzi! Alzi! Ecco! Così! Oh! E... Perfecto! E...